vogliono costruire un inceneritore a Giuliano. Pensate che l'inceneritore che hanno costruito a Acerra brucia il suo attuale, cioè ci mettono dentro di tutto, ci va anche il vetro, il metallo. Non funziona, infatti non funziona, è inquina. Gli inceneritori avvelenano l'aria, avvelenano anche noi e sono peggio delle discariche. La soluzione al problema è solo il ciclo integrato dei rifiuti, che in Campania non viene attuato. E rendetevi conto che l'emergenza è lo strumento del potere per attuare, per avere carta bianca su tutto. E ci sarà una seconda emergenza perché vogliono costruire gli inceneritori. Allora il nostro obiettivo è bloccare gli inceneritori e per attuare il ciclo integrato dei rifiuti. Quindi il giusto smaltimento dell'umido, il riciclo dei rifiuti, la raccolta porta a porta. Ci dobbiamo focalizzare su questo, ma dobbiamo sensibilizzare tutti, non bastiamo noi. Ci saranno le comunali, cerchiamo di sensibilizzare tutti quelli che conosciamo, di portare avanti, chi porta avanti questo discorso qua, del ciclo integrato dei rifiuti, è l'unica soluzione, perché non possiamo chiudere adesso posti che hanno, però possiamo diminuire la spazzatura che viene portata, possiamo abbassare il livello di spazzatura, se si attua la raccolta porta a porta, è questo che dobbiamo fare. Io sono stato alcuni mesi fa a Ercolano, lì c'è un gruppo di ragazzi che si è attivato, lì c'è una situazione ancora peggio di quello che sta succedendo qua, lì è dall'89 che buttano rifiuti speciali. Sotto il Vesuvio ci sono rifiuti tossici nelle cave, dal 90 hanno riempito queste cave sotto il Vesuvio. Questi ragazzi non ci interessa anche questo, perché i pomodori che coltivano sotto il Vesuvio li mangiamo pure noi. Ma il problema è regionale, dobbiamo ragionare a livello regionale. Non basta, allora possiamo anche fare la lotta e chiudere la strada, chiudiamo, non facciamo più riempire la gara, non abbiamo risolto il problema, abbiamo creato l'emergenza che non lo vogliono, facciamo il loro gioco, non è questa la soluzione è spingere il potere a cambiare la politica. Per quanto riguarda il discorso dei rifiuti che valgono soldi, perché valgono soldi i rifiuti? Perché ci sono gli inceneritori che producono energia elettrica e quello è il nostro danno. Se noi facciamo un'iniziativa di referendum per abolire la legge che dà i soldi alle centrali, alla 5-6, dobbiamo lottare per quello, perché non deve essere più un lucro. Sono queste le battaglie che dobbiamo fare. Come vi stavo raccontando, a Ercolano questo gruppo di ragazzi è riuscito a portare in piazza 2 assessori e a fare un contraddittorio in piazza. Quindi è una riunione aperta a tutti. Noi abbiamo il sindaco. Ci devono venire, dobbiamo lottare per questo. Allora chiamiamo la provincia, facciamo un contraddittorio qui in piazza con l'assessore della provincia e vediamo che risposte dà. Perché non si fa la differenziata? Perché ci sono comuni che non fanno proprio la differenziata? Ci sono comuni che non fanno proprio, non esiste. A Napoli perché non si fa la raccolta porta a porta? Perché? Perché l'Asia vuole aprire l'inceneritore, questo è l'interesse. Allora mettiamo le spalle al muro. Questa secondo me è l'unica lotta che possiamo fare. Altre non ce ne sono, perché mettersi a bloccare una strada, rischiare di andare in galera, non serve a niente. Rischiare più le persone però non serve a niente, facciamo un loro gioco. Dobbiamo attivarci per sensibilizzare e portare avanti politicamente le persone che portano avanti questo discorso qua e mettere davanti ai fatti i politici attuali che stanno a potere. Fare incontri, sensibilizzare, informare, questo è quello che dobbiamo fare. Questo è finito. Allora, prima di dare la parola al dottor Ciannella, che è primario del Monaldi di medicina preventiva e con noi negli anni ha studiato bene questa situazione, anche denunciando quali sono i danni, io propongo di fare un atto concreto, visto che siamo non pochi, non siamo tantissimi, non siamo pochi fortunatamente, per una prima assemblea dopo mesi e mesi non facciamo un'iniziativa pubblica. Io propongo di continuare